Francesco, Nicola, Matteo, buonasera, sentirò finalmente la voce di John Malkovich nei due film Red, di Red, Colin Firth in King's... Terra Rosa, Signore degli Anelli, William Defoe, John Carter, Dr. House, ma qua ci sta tutta la tua... Matteo, ma sei tutto di me, non so. Ricordati una cosa, che se hai bisogno per l'imai...